Sono Giovanni Salvagno, lavoro presso la riserva Bosco Nordio dove mi occupo della gestione naturalistica. Come sei stato coinvolto nelle attività di produzione di semi legate alle zone umide? Vicino agli stagni abbiamo piantato delle specie erbacee rare come il falasco e il giunco. Poi assieme dei nostri colleghi di Montecchio abbiamo raccolto la semina per riprodurre le piantine. Effettuate attività gestionali particolari sulla vegetazione? Uno dei lavori che faccio è lo sfalcio degli stagni per ridurre le piante più forti per dare possibilità a quelle più deboli di crescere. Una delle specie che sfalciamo di più è la tifa, perché tende a chiudere gli stagni. Però non dobbiamo sfalciare troppo, perché sennò si riduce la biodiversità. Oltre alla presenza di queste piante poco comuni, avete ottenuto altri risultati con questo tipo di gestione? Abbiamo notato, da quando che abbiamo costruito questi ambienti, un aumento degli animali, come di anfibi e di rettili, come rane, raganelle, tritoni, rospi e anche uccelli che prima non c'erano, martin pescatore, aironi.